ciao a tutti ragazzi ecco qua che ritorno in campo perché l'ho abbandonato un po sono sincero arrivo con la new entry de casa vi presento regina e vi volevo dire che grazie a voi abbiamo sfondato il muro dei mille quindi come promesso a breve ci mi farò vivo con una diretta intanto sentite questa schiopettata allora c'erano contadini e se erano farlo chito il gallo stu gallo capito queste galline non guzzate più un chiodo niente tocca andare a pia un gallo nuovo allora pia va al mercato c'era al lunedì il mercato degli animali stu contadini vale cosa allora vada uno vedi a me mi sembra farlo chito il gallo ha detto io ci avrei bisogno di un gallo guarda sei l'uomo giusto al momento giusto ha detto guarda c'ho un gallo qui guarda il vapiante sta gabbia c'era stu gallo tenea sta gabbia dice veri stu gallo guarda quanto è bello questo pensa io vuoi talmente bello chiamato gino guarda te chiamalo gino guarda non siamo allora questo ti darà delle soddisfazioni vabbè costa caro vabbè non c'è problema non vada spesa è un gallo buono guarda tieni pia stu gallo che osteria o ragazzi pia va a casa parte con stu gallo ti se muoia da tutte le pagine pia parte stu gallo appena arriva nella fattoria gli apre la gabbietta stu gallo parte una schiopettata pia dice vabbè speriamo bene e a un certo momento gli vado ad entra al pullaro e dice ma buono buono sto tranquillo pia mangia e va a dormire va a dormire va a dormire stu cuntadì sei cuntadì cinque la mattina si sveglia tutto silenzio il gallo non cantava te la fattoria non si muoia la paia ma che madonna non è successo stamattina allora pia va ad entra al pullaro c'era tutte le galline con la schiena per terra le zampe per aria la lingua di fuori dal becco facevano gallugino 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 c'era la scrofa c'era la mucca c'era la mucca gambe per aria con le zampe la lingua di fuori dal becco gallugino gallugino pure la scrofa vante la stalla c'era la mucca gambe per aria con le zampe la lingua di fuori dal becco gallugino gallugino ma che madonna ha fatto tu sto gallo stanotte cosa ha messo è fatto tutta la fattoria c'era la pulietra va dentro la strada la pulietra la pulietra la zampe per aria con le fuori gallugino gallugino ma che teppia un colpo ma tu madonna è andato sto gallo sto gallo non trova c'era tutti gli animali a gambe per aria gallugino gallugino a un certo momento cerca sto gallo non ne trova ma tu è andato sto gallo pia scavaica la fattoria comincia ad andare per il campo a un certo momento dopo un po' di centinaia di metri vede da lontano tutta una serie di avvoltoi che circolava che girava per aria sai quando girano e che hanno visto la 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 allora si avvicina e vede una roba per terra ma quello non sarà il gallo si avvicina questi avvoltoi per aria si avvicina e distingue il gallo che teppia un colpo va più vicino pure c'era sto gallo duro stecchito con le zampe per aria non muovano a paia gli occhi incrociati duro come un bastone quel contadino arriva gli avvoltoi sopra questo il guarda gli fa vedi a fuori a te sei fatto tutta la fattoria pia che dopo non t'ha retto il coro e t'ha preso un colpo vedi come sei stecchito e gallo gino pia apre un occhio guarda il contadino e fa sta zitto non vedi lassù che è pieno di figa grazie grazie vi